Perdermi nel paesaggio, nei sassi, in una piccola terra, potreste inviarmi nella nostalgia. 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 Basta. Avete l'aspirata con le mie infernali, con la retorica delle parole, parole che danno sicurezza, bellezza, tradizioni, storie, ambiente, eccellenze, basta, basta. Perché siamo riusciti a costruire al massimo nostalgia. La nostalgia è quel sogno che ferma le speranze, arresta le passioni e congela tutto il mondo in un determinante attimo di ricordi. Un po' a tutti piace farsi travolgere da questo pello che non tornerà più. Ritorneranno gli aspetti mancati, i giochi dimenticate, le immagini piaccate. oppure di lasciare che la nostalgia lenisca i dolori se li incurre già visto. Il conosciuto? Le immagini sicure! Cerchi di trovare in loro quella tranquillità che possa riservarci dal fuoco. Vedete, sempre giusto puliti. Grazie. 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 Grazie.